In ricordo di una serata indimenticabile. Mai, mai mi era capitata una cosa simile, mai! Umiliato dall'inizio alla fine! Mi spiace disturbarvi, maestro, ma non potevo lasciare il festival senza essermi congratulato con voi. Mi chiamo Leon Dinkel. Vivo in Beglio, sono venuto apposta per assistere al vostro concerto. Sono molto onorato. Avete un pubblico di ammiratori di cui faccio parte anch'io. Dov'è la chiave? Non ne ho la più pallida idea. Aprite quella porta! Non subito, vi farò una confidenza. Io sogno questo momento da molto tempo. Insomma, che cosa volete? Voglio fare un provino con voi. E se io rifiuto? Ékrite una voce! Teatruz! Grazie a tutti.